Nebbia e freddo, giorni lunghi amari, mentre il seme muore. Poi il prodigio antico e sempre nuovo, nel primo filo d'erba, e nel vento dell'estate ondeggiano le spighe, e avremo ancora pane. Bene dici, oh Signore, questa offerta che portiamo a te, facci uno come il pane che anche oggi hai dato a noi. Che anche oggi hai dato a noi.